Grazie a tutti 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 Samu Era giusta Stoiano Vesci sul prima palla Per piacere Andiamo Dai dai Samu Andiamo Bravo Stoiano Che si ha voglia di correre ci va Alto Stoiano Hai voglia Fa male la testa Allora corri per piacere Andiamo Alla prendere E' che c'è Bravo Bravo Bravissimo Anche la testa No non ti vede che sei nel traffico Bravo Dai andiamo E' Ma silk Tra i piacere E' Heahren Andiamo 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 ancora Vincino Vincino Crestia non di avanti dietro Andiamo andiamo stoi a noi andiamo stoi a noi dai Cristian dai Sammo andiamo le anni guardi e andiamo a prendere la paglia Sammo ci sei? Leo stoppo stoppo e atto la testa non è bassa quella che sto facendo eh non c'è niente dai Sammo fuori tocca la palla bravo andiamo togliano ehi ehi bravo bravo Cristian soglia nova andiamo in piedi andiamo a prendere la palla sveglia ancora ancora andiamo a prendere la palla ma la palla è la vista buona buona andiamo dora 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 è giusta chiuso bellissima e non c'è Andiamo ancora, Gora, ce l'hai l'uomo. Andiamo a prenderla, andiamo a prenderla. Andiamo, andiamo Stoia Nova, ancora. Andiamo a prenderla. Andiamo Stoia Nova. Andiamo Stoia Nova. Bravo Samu. Vai Stoia Nova, andiamo. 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 Cataldo Avarini sei punta Gatti sono buone le unghie andiamo andiamo bella palla staccato l'avversario vai Cristian andiamo esci esci bravissimo vai Mattia una faccia è prima vai là sei là vai vanno a prendere andiamo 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 ehi la guardia la prendi la guardia la prendi bravo dai dai bravo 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 andiamo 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 Vuoi andare a Borgo Treppia? Dalla a prenderla. Fogliano. Andiamo. Andiamo Cristian, andiamo. Tutta. Andiamo Cristian. Vai Matti, ancora Matti. Buttalo, buttalo. Metalo, tornare. E l'hai in mezzo? Bravo, bravo. Bravo, bravo. Ma lui è in faccia chiare? No, bravo. Siamo pronti. Siamo pronti. Vai, vai. Buona, buona Matti. E' buona Matti. Oppa. Fogliano, cosa vuoi? Un caffè? Ora Matti, ora Matti. Andiamo. Buona, lascia stare. Ora, andiamo. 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 Vai. Vai subito. Vai, che buona. Putta l'uomo. Putta l'uomo. Putta l'uomo. Menta, metta l'uomo. Poi a noi, sei l'ultimo, bella Matte, bella, stiamo vicino, bravo, ancora che tanto, dai Matte la prendiamo noi sta fanno, bravo Matte, vai Cataldo non guardarlo, di vedere Tommy, bravo, bravo, anche a dire, guardando, bocchia a destra, guardando, bocchia a destra, bravo, dai Dejan, dai Dejan, Cataldo, giochi a destra, Cataldo, punta all'uomo, Gialma, Gioca veloce, vabbè, ho fatto andare avanti, gioca, gioca, bravo, bravo, angolo, vai Napa, vai Napa, bella, è nostra sta palla, è nostra gatto, , si no, vai Napa, cambiamo, guardi, questo invece, lancia il sinistro, non ne ha fatti, si è fatto, bravi, mister, vediamo Matte, bravo bravissimo bravo bravo andiamo torna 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 dai aiutiamo dai Cristian c'è da correre che ti ho detto u docta oh ma devi attaccare questa palla e Cataldo ora si ora si andiamo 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 Sì, gioca facile, gioco senza paura, meglio, meglio, dai Sambu! Grandissimo, braggissimo, braggissimo, guarda bene, Sidi, bravo le mani, finisce il campo, andiamo Cataglio, andiamo Cataglio, bravo, bravo! Gora! Bravo Luca! Ancora Sambu, ehi! Siamo in quattro, andiamo! Andiamo, andiamo Ale, andiamo Ale! Siamo attaccati, attaccati, andiamo Cristian! Andiamo? Ehi, siediti lì! Andiamo Cristian, andiamo! Andiamo! Lascia giocare! Ehi, portiere, stiamo albi! Versi, ehi! Ehi! Noi, ma devo dirtelo io! Andiamo Cristian! Buona! Calma, che piedi? Ma come fai se è girare? Guarda che c'è, guarda che c'è! Calcio a calza di sinistro! Bravo! Non interessa questo, non interessa questo. Non è stato un'altra parte. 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 Prendere la palla, magari. Andiamo! Andiamo! Vai, Cristian, via dali! Spalgo, spalgo... Spalgo! Capito! Ehi, manchi! Ah, occhio un po' eh! Ehi! Come vado qui? Cataldo! Tu sei qui! Vieni! Vai, vai! Vai a far gol! Ritri! Dai ore, senza paura! No! Caldo! andiamo che tanto andiamo chi ci sei ti voglio attaccato ancora vai Cristian andiamo Crin, andiamo Crin, andiamoci andiamoci bravo Fili, bravo Fili ancora, la tiratura è Fili sei ultimo Cataldo, andiamo per gol o no? la porta andiamo, andiamo, Baran che è presa sta palla, è presa ehi, va a Borgo Treggia la palla andiamo vieni Cristian ehi, stop e gioco, non puoi venire a pressarmi grazie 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Portiamo palla? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Andiamo, Gatti. Andiamo. Andiamo, Fabri. Vai dentro con quella palla. E' preso, Fabri, è tua, è tua, Fabri. Andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Vai, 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 vai. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Diamo Fabri che buona, Cristiano, andiamo, andiamo Cristiano, ora si, ora si Fabri, ora, è presa, perfetto, vicino, fai lo fai i gol, perfetto, Samunelles dove fai i gol? andiamo Samu bravo Fabri movimento vada a prendere questa palla bravo Fabri dai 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 giocata veloce lascia giocare bravo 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 dai riparti veloce va bene gioca gioca bravo gioca veloce andiamo butta l'uomo dai bravo bravo vai che è pronto dai bravo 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 è in mezzo andiamo giù e andiamo siamo in treni ora si, ora si a posto Cristiano, a posto Samuele dai, dai Samu bravo, adesso andiamo a posto ancora, torno a posto Samuele, bravo, bravo Samuele, bravo Samuele, bravo Samuele, bravo bravo, bravo bravo, bravo bravo Cristiano, bravo bravo, bravo bravo, bravo bravo, bravo bravo, bravo dai, che tendo bravo, bravo bravo vieni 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 io ti mando a fare il portiere delle case guarda che anche quelle sono vuote sono vuote no anche io guarda anche la palla gioca, gioca vai Ale adesso sono qui c'è anche un puttile d'acqua lì ah ma quella lì potete verla scusa lei potete verla no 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 la rimessa no mister la rimessa la bella palla stai dormendo gatti andiamo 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 bravo bravo andiamo a salutare andiamo a salutare andiamo a salutare andiamo andiamo a salute ciao Ciao, ciao, ciao.